La Serenissima per secoli aveva rappresentato un baluardo di libertà contro la minaccia turco-ottomana. Come che avevo spiegato all'inizio, la Repubblica Veneta estendeva i suoi confini dall'Istria giù fino alle bocche di Cataro, ora comprese nel Montenegro. Qui si trova Perasto, una piccola ma temibile comunità che per il valore e la fedeltà dimostrata alla Serenissima erano stati nominati dal Senato Veneto i custodi della bandiera della nave ammiraglia della flotta veneta, il glorioso vessillo di San Marco. Davanti alla notizia dell'occupazione francese delle nostre terre, la rivolta del popolo veneto, dapprima rabbiosa contro gli invasori, si trasformò poi in un dolore senza conforto. E la speranza che la fratellanza tra le nostre terre e i veneziani non dovesse finire mai. Ma con il preliminare di Leoben del 17 aprile del 1797, firmato da Napoleone, i territori dello Stato Veneto, compresa l'Istria e la Dalmazia, vengono segretamente ceduti dai giacobini francesi all'Austria, trattato poi successivamente rettificato a Campoforno. E fu così che il comandante austriaco Rukowina venne dato l'ordine di prendere possesso dei territori dell'Istria e della Dalmazia, e il 22 agosto del 1797 sbarca nella rada di Pentana, a 1,5 miglia da Perasto, con una piccola flotta da sbarco. I perastini, signori, amavano sinceramente la Repubblica Veneta e il suo gonfalone. E il 23 agosto, ricordevo, del 1797, 3 mesi e mezzo dopo la caduta della Serenissima, tutto il popolo della città di Perasto si incontra nella piazza principale del paese per assistere alla cerimonia della magna bandiera del glorioso vessillo di San Marco. Tale compito, signori, spetta al capitano comandante Giuseppe Viscovic. Egli infatti entra nella piazza con 12 soldati armati, 2 alfieri e un tenente. Il popolo attende in un doloroso silenzio. Il capitano comandante, con uno sforzo che strappa il cuore, ammaina per l'ultima volta le amate insegne marciane. Dalle colline vengono sparate 21 salve di cannone, a cui rispondono con altrettante salve i vascelli ormeggiati in porto. Il capitano comandante, per l'ultima volta, si rivolge al suo popolo così: in sto amaro momento, in sto ultimo sfogo di amor e di fede al Veneto serenissimo dominio, e con faeon da Serenissima Repubblica ne sia de conforto, o cittadini, che a nostra condotta passata, che quella desti ultimi tempi la rende più giusto sto atto fatale, ma virtuoso, ma doveroso. Savaradanu i vostri fioi, e a storia del giorno la farà sapere a tutta Europa che Perasto la degnamente sostenuo fin all'ultimo l'onor del Veneto Gonfaeon, onorandolo questo solenne atto e deponendolo bagnata al nostro universale amaro pianto. Sfoghemose, cittadini, sfoghemose pure, ma questi ultimi sentimenti che sigilla la nostra gloriosa carriera,
corsa sotto il Veneto serenissimo dominio, rivolgemosi verso sta insegna che lo rappresenta, e su Dea sfoghemo il nostro dolore. Per 377 anni la nostra fede è il nostro valore, la che sempre custodia per terra e per mare, per tutto in dove i negaccia mai sono emissi che si stai quei te a Reggio. Per 377 anni la nostra fede è il nostro sangue, la vita nostra, così sempre sta per te, Signore. E felicissimi sempre se avevo reputà, ti con nu e nu coti, e sempre coti sul mar, nu siamo stai illustri e virtuosi, nessun coti ne ha visto scampar, nessun coti ne ha visto vinti e spaurosi. Ma se sti ultimi tempi infelici come questo, per imprevidenza, per diserzione, per arbitri legali, per vizi offendenti a natura e del giusto dei esenti, non ti avessi pagato per te, in perpetuo saria stai, e nostre sostanze, e il nostro sangue, la vita nostra. E piuttosto che vederti vinto e disonorata i tuoi, e il coraggio nostro se cavarissimo seppe io sotto di te, ma se che altro per te non ne resta da fare, al nostro cuore sia l'elevatissima tua tomba, e del più puro e il più grande tuo elogio sarà le nostre lacrime per sempre, per sempre, per sempre. Viva San Marco.